tal fosti. Orbi, sottoterra, polve e scheletro sei. Sull'ossa e il fango, immobilmente collocato in vano, muto, mirando dell'età del volo, sta di memoria solo e di dolor custode, il simulacro della scorsa beltà. Quel dolce sguardo che tremar fe, se, come or sembra, immoto in altrui s'affisò, quel labbro ond'alto par, come d'urna piena traboccar il piacer, quel collo cinto già di disio, quell'amorosa mano che spesso, ove fu porta, sentì gelida far la man che strinse, e il seno, onde la gente visibilmente di pallor si tinse, furo alcun tempo or fango ed ossa sei. La vista vituperosa e trista un sasso asconde. Così riduce il fato qual sembianza fra noi parve più viva immagine del ciel. Misterio eterno dell'esser nostro. Oggi d'eccelsi immensi pensieri e sensi inenarrabil fonte, beltà grandeggia e pare quale splendor vibrato da natura immortal su queste arene, di sovrumani fati, di fortunati regni ed aurei mondi, segno e sicura spene dare al mortale stato. Diman, per lieve forza, sozzo a vedere, abominoso, abietto, divien quel che fu dianzi quasi angelico aspetto. E dalle menti insieme, quel che da lui muoveva, ammirabil concetto, si dilegua. Desideri infiniti e visioni altere crea nel vago pensiere, per natural virtù, dotto concento. Onde, per mar delizioso, arcano erra lo spirito umano, quasi come a diporto, ardito notator per l'oceano, ma se un discorde accento fere l'orecchio, in nulla torna quel paradiso in un momento. Natura umana, or come sei frale in tutto e vile, se polve ed ombra sei, tant'alto senti. Sei in parte anco gentile, come i più degni tuoi moti e pensieri son così di leggeri da si basse cagioni, ed esti e spenti.